Buon pomeriggio e ben ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. In apertura un incidente mortale avvenuto ieri lungo la strada statale 114 Catania-Siracusa all'altezza del ristorante Torero. La vittima è un lentinese di 57 anni, Alfredo Floridi, è ingegnere e docente di matematica. Secondo i primi accertamenti l'uomo viaggiava in sella alla sua bici quando insieme a un amico, per cause ancora al vaglio della polizia del capoluogo etneo, sarebbe stato travolto in pieno da un'automobile in corsa. L'altro uomo, ferito gravemente, è stato trasferito al Cannizzaro di Catania. Sono in corso le indagini anche al fine di ricostruire con esattezza quanto accaduto. Terzo caso confermato di febbre del Nilo in Sicilia. Si tratta di un uomo di 70 anni, residente a Firenze ma ricoverato a Mazara del Vallo, nel Trapanese. Gli altri casi riguardano invece due anziani di Marsala e Riposto, mentre il settantenne, ricoverato il 4 ottobre nel reparto di malattie infettive del Policlinico di Palermo con una forma di encefalite, è stato dimesso anche se ha qualche problema agli arti inferiori. Resta infatti sotto controllo. Sono circa 500 con 6 diversi barconi i migranti giunti a Lampedusa dalla scorsa notte e fino a questa mattina. La più grande delle isole Pelagie si è ancora una volta trasformata in una terra d'emergenza, con i furgoncini che fanno la spola dal molo Favarolo all'hotspot dove vengono portati i migranti e con mezzi che poi spostano gli ospiti della struttura, quelli già presenti da diversi giorni, verso il porto. Nonostante i quotidiani trasferimenti con il traghetto di linea, nella struttura di primissima accoglienza al momento ci sono di nuovo 1154 persone a fronte di 350 posti disponibili. Il Tribunale di Catania ha condannato l'azienda ospedaliera Policlinico Etneo a risarcire 65.000 euro ai familiari di una donna deceduta a causa di una malattia rara e alla quale invece era stata diagnosticata una patologia rivelatasi poi errata. A darne notizia è l'Associazione dei Consumatori Centro per i Diritti del Cittadino Codici Sicilia, che ha assistito con i familiari della donna insieme agli avvocati Manfredi Zammataro e Nino Cammarata. La donna si recò al Policlinico nel 2010 per problemi di salute che avevano reso necessaria una biopsia che avrebbe poi diagnosticato una forma tumorale polmonare. Dopo la chemioterapia ed un peggioramento delle sue condizioni di salute, i familiari decisero di trasferire la loro congiunta in un'altra struttura sanitaria, dove emerse che la paziente non era affetta da una patologia tumorale ma da una malattia rara, la sclerosi sistemica. Nonostante le cure, però, la donna morì. È tutto per questa edizione, vi ricordo il prossimo appuntamento col TG Flash alle ore 18. A più tardi. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.